Buongiorno cari amici di Un Sorriso in Più. Io sono John ed eccomi qui ancora oggi con voi per presentare il mio 46esimo episodio di Poesia in musica con John. Analizzando gli ultimi episodi che ho registrato, mi sono accorto, ahimè, che i brani che ultimamente ho trattato sono un po' troppo seriosi, nel senso che ho trattato dei temi specifici, cioè la cementizzazione, la solitudine e anche l'amore, tutte cose molto serie. Però il canto, le canzoni e la musica sono anche divertimento e allegria. E allora oggi ho voluto un po' cambiare il registro e, con la speranza di farvi piacere, che sia di vostro gradimento. Allora, la canzone che vado a presentare oggi mi fa tornare indietro nel tempo, quando ero molto piccolo e mia mamma, che cantava molto bene, nonostante avesse una numerose prole, aveva il tempo di farci imparare a noi bambini tante canzoncine. E una di queste è proprio quella che vado a presentare oggi. È molto datata, pensate che è del 1860, di un autore ignoto, portata alla ribalta da Gigliola Cinquetti nel 1970. Il titolo della canzone è La domenica andando alla messa e già vedo i vostri sorrisi. Sì, perché chissà quante volte i meno giovani come me l'avete cantata da soli o in coro o addirittura in pullman quando si facevano le gite parrocchiali oppure si andava in montagna e si cantava. Quando a quei tempi ci si divertiva anche con le cose semplici. È una canzone popolare trentina e racconta di una mentalità maschilista di quei tempi e la disperazione di una giovane fanciulla che rea, pensate, colpevole di farsi accompagnare dei suoi spasimanti, dei suoi pretendenti alla messa alla domenica. E per castigo i suoi genitori l'hanno mandata a Monaca. E lei dalla disperazione piange e dice: Giovanotti, piangete, piangete, han tagliato i miei biondi capelli, eran ricci, eran biondi, eran belli, giovanotti, piangete con me. Come vedete, sembrerebbe una canzone triste, anzi lo è, perché racconta di un più triste di così, ma per fortuna non ci sono più quei tempi così, così gravi, che succedevano queste cose. Insomma. E, e però questa canzone, pur essendo un pochino triste, col passare del tempo è diventata una canzone popolare che la si canta in compagnia, in allegria, come passatempo, eccetera. Non sto a leggervi il testo perché sicuramente lo conoscete già. E, e invece vorrei fare una cosa. Per qualche momento provate, chiudete gli occhi, tornate indietro nel tempo, quando la cantavate anche voi, sul pullman. Ebbene allora, dai, venite con me, saliamo su questo pullman e cantiamola insieme questa canzone. Voglio sentirvi a cantarla insieme. Bene. E, non mi resta che dirvi buon canto, buon ascolto e buon canto. La domenica andando alla messa, accompagnata dai miei amatori, mi sorpresero i miei genitori, monachella mi fecero andare, oh sì sì, oh no no. Monachella mi fecero andare. Dai insieme. Dimmi che m'ami,
Sono innocente come il sol che risplende sul mare. Voglio dare l'addio all'amor, oi sì sì, oi no no. Voglio dare l'addio all'amor. Giovanotti, piangete, piangete, han tagliato i miei biondi capelli, eran ricci, eran biondi, eran belli. Giovanotti, piangete con me, oh sì sì, oh no no. Giovanotti, piangete con me. Insieme. Dimmi che m'ami, sono innocente come il sol che risplende sul mare. Voglio dare l'addio all'amor, oh sì sì, oh no no. Voglio dare l'addio all'amor. Bene, bravi. Ho sentito che avete cantato con me, vi ho sentito e sono contento e sono felice. Allora non mi resta che salutarvi, darvi l'appuntamento al prossimo episodio che sarà il 47esimo. Quindi un abbraccio e un bacio da John.